L'azienda Perinelli, che si trova a Ponte dell'Olio, è strutturata in modo e maniera da avere una filosofia un po' diversa dalle altre, partendo dalla componente sociale dell'azienda, in quanto noi inseriamo ragazzi con disturbi di salute mentale. Quello su cui noi vogliamo invece puntare proprio dal punto di vista vitivinicolo è la componente biologica e anche la componente della biodiversità, e per questo facciamo molta attenzione al suolo e a tutto quello che questo suolo ci può offrire senza sfruttarlo, senza sforzarlo. L'azienda Perinelli nasce sulle prime colline della Val Nure, ha un forte legame con il territorio dal punto di vista della viticoltura, e questo lo dimostra un torchio del 500 che abbiamo all'interno dell'azienda, che date le sue dimensioni sembrerebbe non servire solo al fabbisogno interno dell'azienda, ma per schiacciare tutte le uve del territorio. Orbus nasce dalla voglia di valorizzare un vino come il Gutturnio, non solo come vino frizzante, da tavola, adatto a bere tutti i giorni, ma anche come vino con delle grandi potenzialità e una grande struttura, soprattutto adatto all'invecchiamento. Il nome Orbus è il nome scientifico di una coccinella, particolarmente utile alla biodiversità nei vigneti. La scelta del nome è proprio per ricollegarci a uno dei nostri valori cardine dell'azienda. Orbus è un Gutturnio superiore che è formato dal 65% di Barbera e dal 35% di Croatina. Questa unione crea proprio quel connubio tra acidità e morbidezza che tende a dare un equilibrio e un'eleganza a un vino. Le uve vengono raccolte interamente a mano con una selezione dei grappoli. Viene affinato in barrique di secondo e terzo passaggio e poi ancora in bottiglia per altri 6 mesi. Possiamo sicuramente apprezzare al naso le note della marasca, della susina, alternate a note di spezie e di cacao. Mentre dal punto di vista gustativo possiamo sentire sicuramente una polpa molto succosa, molto persistente. L'abbinamento che noi consigliamo per questo vino sono con carni bianche o rosse, ma specialmente con la faraona e la selvaggina che è tipica del nostro Appennino.